Deciderò un'altra volta E mi sembrava di andare piano Giudici, la decisione è presa, ora va comunicata alle ragazze Grazie Davanti a me vedo 11 bellissime ragazze Ma in mano ho solo le 10 foto di chi va avanti nella gara Ilaria Francesca è venuta davanti a me Siete state le più brave Ma la migliore della prova sei tu Francesca Brava, complimenti Ilaria per questa volta contenta della medaglia d'argento Alice Veronica Rossella B Ecco la tua foto Bruna Ginevra Ragazze siete rimasti in 4 Ma io ho solo 3 foto Adriana Valeria Valeria Rossella G E Benedetta Venite davanti a me Rossella E Benedetta Ho solo una foto Rossella Per fare la modella Bisogna essere belle Per diventare top Ci vuole personalità Noi non l'abbiamo ancora vista Benedetta Seconda svelata E seconda volta Sei qui Per diventare top Un bel viso Non basta Chi di voi due Non verrà chiamata Dovrà immediatamente Tornare a casa Fare le valigie E abbandonare la gara Benedetta Crediamo ancora in te Ma potrebbe essere Un'ultima volta Per te Purtroppo Rossella Italia's Nextop Ma definisce qua In bocca al lupo Grazie Grazie a tutti Nella mia testa Ci sono Un sacco di cose Una è Lasciare la casa Bruna E Forse essermela Giocata male Sotto l'aspetto Karate Penso a Bruna Penso solo a lei Ormai Il gioco per me È finito Lei Continuerà a stare qui Ma c'è gente Che La prende in giro E Mi spiace Di questa esperienza Mi mancheranno Le puntate Mi mancherà Il parere della giuria Mi mancheranno I confessionali Mi fa paura Quello che trovevo fuori Mi fa paura Perché Comunque io Mi sono trasferita a Milano La mia famiglia non c'è I miei amici non ci sono Ho un'amica Ed è qui Ricominciare la capo Ci sono abituata Tanto Ho un'amica Ho un'amica pullevo a cuore Chi 이 Wat Chu sont